Che bestia l'RC Viaggiano eh Eh immagino E inizia la salita del San Marco qua Attenzione a parte la bagarre della Triumph Sto seguendo il gruppo di testa Attenzione bagarre Che figata quando si riesce a mettere insieme così tante persone Parca vacca se spingono Pofadiga, pofadiga Questa Triumph non riesco proprio a prenderla E cerca di riprendere il gruppo Ma non ce lo farò mai Però supero un trattore con grande agilità Tornanti, attenzione Attenzione Eccoli là tutti davanti Stanno andando Caracca se spingono stichio Spingono di bestia eh Eh non mi avvicino neanche per sbaglio Spingono di bestia In garellamento In garellamento Bel tempo il San Marco Ce la faccio più Morel Ce la faccio più Ce la faccio più Eccolo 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 Stancante Sta lì dietro Ce la faccio più Però voglio mollare Sono arrivata Porca vacca, porca vacca amore, l'ho sudato eh, porca vacca per una tempestata Quindi siamo arrivati in cima al San Marco, là ci sono tutti i fans, ci fermiamo qua e possiamo volare il drone Grazie